Pierino la peste, che genio, che testa, le studio, le invento, le foe. Se vedo un reattore che fa fuori pista, Pierino io forse lo so. Sono proprio un tesoro, è pieno di bene, quel vino che beve papà. Ho messo il carburo nell'acqua del vater, la nonna così scoccherà. Ai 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 Pierino, tutto questo non si fa, prendi bei fondelli questa nostra società. Ai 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 Pierino, non lo devi dire più, che chi fa casino al mondo non sei solo tu. Pierino la peste, ho messo il sapone nel dolce che piace a mamma. Si ha messo le rane nel letto di stia, Pierino io forse lo so. La cara maestra si gira la testa, che botta le arriva però. Finito lo strillo, le chiedo tranquillo se Roma si trova sul po'. Pierino la peste per me è sempre festa, com'è che son fatto così. Sono solo un bambino che fa il birichino, forse sarò su per voi. Ai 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 nonnina, tutto questo io lo so, prendo bei fondelli questa nostra società. Ai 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 Pierino, non lo devi dire più, che chi fa casino al mondo non sei solo tu. Pierino, Pierino svegliati. Piccoloni, lo sai che il mattino ha l'oro in bocca? Svegliate su che la dura mia. Oh, ma che fai, li scopri? Se continui così non arriverai alla mia età. Guarda a me, non bevo, non fumo, non faccio l'amore e a momenti festeggio i settant'anni. Oh, no, no, ma se non bevi non fumi e non scopri. Che cazzo festeggi? Giulio? Giulio? Oh, ti vuoi dare la mossa? Ah, sì. Fiordigia e giolo, mi faccio una cagata sul pirolo. Ciao, nannè. C'è da aspettare parecchio? Eh, sta a leggere il giornale come al solito. Papà, quando tu arrivi agli annunci economici, guarda se vendono un silenziatore per il culo, eh. Pierino, ma ti pare questo il modo di parlare a tuo padre? E parla con il culo. Oh, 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 oh! Peppa! Va a controllare il caffè per il dottore. Subito, signora, vado a preparare il caffè per il dottore. Mantra! C'era dove va a aprire? Non la caro dovrebbe sentire a momenti. Peppa, va a aprire! Che cosa, signora? La porta! Quale, signora? Quella d'ingresso deve essere in Lattaro Eccola la faccia, la vita San Gennaro Giulio, non ti nascondo che so preoccupata per Pierino Quel ragazzino peggiore di giorno in giorno Dovemmo da far qualcosa E che ce vuoi fare? Forse i mori in vestito ci sarebbe la possibilità Di chiedere la separazione del nostro figlio Ma poi io ci dico che c'è nelle scuole Che ne sai? Può succedere un miracolo, no? A proposito, chi lo accompagna? Ma se è la nuova volta che ripete la stessa classe Fra poco gli faranno barbitello Ha ripreso l'intelligenza vostra Eh, te pareva A giova per cortesia, va a guardarsi pronta la cartella Eh, vado Pierino? Si mamma? L'hai preparata la cartella? L'ho quasi fatta Cammello, cammello Stamani, tipo, bello Su, cazzi, sua Sì, amore, mi piace Sì, sì, sì Pierino, il lattare è venuto? No, ma ci manca poco Sì Ora Pierino Sì, papà Mi raccomando, oggi è il primo giorno di scuole, eh Ricorda, chi ben comincia sta metà dell'opera Sì, papà Dai, vaffa, sbirto, che se no fai tardi Ha bottonato il suo giubbotto, che fa freddo E te ha bottonato il pigiama E te esci la cicogna Ma di mortà A questo ragazzino non cresce, sa Ciao Ah, Piericcio, la vandella sporca, me la presti una delle tue? Come no Tieni, accendisela al culo, così diventi supergette Stavono, è l'osso Amore, che fa super No, vo' a cazzo Ma hai avvelenato Ma che ragazzi tua? Eh? Bollo Beato lei, io mi sto a cazzo sotto dal freddo Sto figlio di una ballerina, setta, chiapo Grazie Prego, signora Me dai un latte di vacca? Oh, ma chi è? Sotto padre, non mi riconosci? Ah, Pierino, la vuoi smettere di fare questi scazzi dal cacchio? Occhio di lince, dai, non te la prendere Prego, signora, le porti a suo marito Vada, vada, le aspetta Me lo fai questo cappuccino prima della battaglia? Ma mappate come sei legante, Pierino Bella maglietta Belle bracchette Quasi quasi me le compro Quanto me le fai? Dieci della maglietta Venti delle bracche E ora me lo fai il cappuccino prima della battaglia o no? Ma cos'è sto cappuccino prima della battaglia? E quella che facciamo dopo perché non ti vado? Ah, Pierino, non scherzare Io voglio vedere lo scontrino Dove lo vedere davvero? Sì Ma davvero, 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 davvero? Oh, guarda Che vuoi vedere a un bambino? Pierino, ma cosa succede? Nulla, nulla A proposito, lo sai cos'è un ricchione? Un dilottatore d'uccelli Pierino Pizza Pesci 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 Venti ragazzi, vedi che cagli Mi sapete appunto il cappello Ciao, Orazio Ah, Pierino Ancora tu Mi credo che eri mai affasso andato E io mi cedevo Stavano trasferito all'università? Magari, e dove? Alla paotà di mineralogia E perché proprio lì? Come fossile del primo stronzo della storia Ah, Pierino, che ricominciamo? Ma no, dai Era per i nordali vecchi tempi Famo pace, damosi la mano, dai Ai, oh Ma è fatto male, ma è fatto Orazio, salutami i curiazzi Chi? I curiazzi, quelli legali, non sono mai tassi Ma di percadami che ti hai venuto pure il caffè adesso Non ti preoccupare, al portone c'è un cappuccino e un cornetto per te Per me? Per te Grazie Ciao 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 Salutato, c'è su Cristo Prima di pericolo, stai arrivando con me Per carini tu Pierino, dove stanno i garbazzi? Ma è possibile tutte le volte che sparisce una cosa l'extra per il mio bè? Sì, sì Sei solito maleducato, capisci che sei un ignorante I garbazzi sono i monti della Ciacoslovacchia Vabbè, comunque non va niente, la sentiamo la poesia La nebbia agli irticolli Piovigginando sale E sotto il maestrale urla e biancheggia il mare Ma per le vie del borgo Dal ribollir dei tini Va l'aspro d'or dei vini L'anime a rallegrare Gira sui ceppi accesi Lo spiedo scoppiettando Sta il cacciator fischiando Sull'uscio a rimirare Tra l'erosastre nubi Stormi d'uccelli neri Come esuli i pensieri Nel vespero migrare Bravo Sette meno Ammazza il giudio Vai al posto Sentiamo per l'arco La nebbia agli irticolli Piovigginando sale E sotto il maestrale urla e biancheggia il mare Ma poi viene il cammello A scocciarci le pate Con le solite balle Che fanno addormentare Gira tra il mezzo ai banchi Lo zotto cammellone E' sempre più professione E non se ne vuoi andare Tra l'erosastre nubi Ripensa l'amonazzi E va diventa pazzi Noi che restiamo qua Basta Dammi per cosa Vai fuori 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 Titti Silenzio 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 Ma cosa credete Di fregare me Io non sono mica mozioso come voi Quanti anni credete che abbia Eh Tu Carletta Secondo te quanti anni ho A vero secondo me Ne ho circa 40 Beh non è preciso Non è preciso E tu Rossi Beh 32 signor maestro Errore Errore E tu Pierino 36 esatti signor maestro Bravo Pierino Com'è fatto ad azzeccarci Facile Ho un cugino che c'ha 18 anni E l'è mezzo stronzo E l'è mezzo E l'è mezzo stronzo E l'è mezzo stronzo E l'è mezzo stronzo Stranghetti Ma cosa fa Niente Niente Nulla Eccomi Eccomi Comunque Era venuto a dirle Che venerdì prossimo Ci sarà una gita allo zoo Molto bene Anche che il cammello Ce l'evo tanto ai casoli Ma come Stanghetti Che cos'è quella roba Ma è meraviglia di lei Ed è il suo Inqualificabile abbigliamento E pensare che la credevo Una persona seria Faccio uscire i ragazzi Poi mi spiegherà Sì Ragazzi Ragazzi uscite per la ricreazione Fuori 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 Fermi Fermi Buoni State buoni Va desidervi La forza Adesso non c'è Mi aspettano Sì, sì, sì. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Spegni la luce che deve essere buio completo E va bene Aspetta, aspetta che lo tiro fuori Sì, sì, fai presto però, fai presto, fai presto Fai presto, fai presto, fai presto Ecco, guarda, guarda che bello orologio Fuore scelte, si vede anche al buio Chi è stato? E che non sa, ci stanno andaggendo qua dentro Eccola servita, ragioniere, buona fortuna Una come te, con questi begli occhi E sprecata dietro a una cassa Sarò sprecata, ma non mi ha vinto il totocalcio Ma ci pensa, un miliardo Cosa ci farebbe lei con un miliardo? Femmene champagne, ha schifio E senza il miliardo? Pippa e gazzose Uffu Occhio di lince Me la fai la carità per Stampapocchio Il protettore del malocchio? Ah, vieni, prima di immisimemente La maglietta e le brache A proposito, quanto costano che me lo sono dimenticato Dieci, la maglietta e venti le brache E ora me la fai un'offerta per Stampapocchio? Mi dispiace per Stampapocchio Ma ci vuole lo scontrino E non toccare niente che ti controllo Guarda quella, ce l'ha di fuori Ma che c'ha di fuori? La macchina Eh? La mamma mi ha sbagliato Picciotto, ma dimmi un po' A Stampapocchio piacciono i connetti? No, ma si fa i cazzi sua Carina, se non trovi clienti da 500.000 lire a volta Non riesci più neanche a mantenersi la macchina Figurati, con la borsa che crolla e le tasse che a me trova C'è bene se ne troviamo due da 250.000 Se è per questo io mi accontenterei allora di 5 da 100.000 Scusate Quando arrivate a 100 da 5.000 lire Scrivete anche il nome mio, eh? Ma guarda il ragazzino che se fossino ammazzato E da questa crema e tra cui la bambina così non si rossisce più Dica Dottore mi deve aiutare Se posso, qual è il suo problema? È strano, non so bene come spiegarglielo Era qualche giorno che io mi sento un cavallo Sciocchezza E dice che è una sciocchezza? E il fatto che io mangi soltanto biazza? Non vuol dire E da mia moglie mi faccio sempre dare gli zuccherini Non è una cosa importante E di queste che cosa ne dice? Prenda È una ricetta? No, l'autorizzazione a cagà per strada Ciao Paglia Ciao Paglia Ciao Paglia Come sei andata a scuola? Il monopattino Perché? Non lo so ma te lo tieni come anticipo Adesso stai qua senza comminare a guai che io ad albare un momento Agli ordini dottore Buongiorno signora Buongiorno Alla faccia Mi scusi Sam ma è da ieri sera che ho questo piccolo... Disturbo Quale disturbo? Ma come? Non lo ha notato? Non vedo nulla Veramente il mio disturbo è questo rumorino Ah, intende quello? Sì, proprio quello Ma non è niente signora Lei non si deve preoccupare Il rutto è soltanto una scoreggia che ha preso l'ascensore Ma vorrei eliminarlo Ah, è facilissimo Guardi signora Faccia un bel respirone lungo Ancora più lungo Trattenga il respiro Espiri lentamente Brava Mi sembra che mi sta passando Sì, mi sta passando Ha visto? Sta passando dalle vie naturali Bravo Pasquale Così vorresti sposarti la teppa Signor C E dove ha contato di andare? Beh, lui vorrebbe tornare al suo paese dove ha un pezzo di terra Ma io preferirei restare in città Bravo, bravissimo Attento che la vernice è fresca Oh, non li porta Ho la maglia di lana Madonna Vergine No, no, Capricorno Giulio Giulio, guarda Giulio, che ne dici? Non è magnifico tutto torrino e pizzi Sentissi quanto è morbido Ma io sto mezzo raminato Guarda dove va a spennare i sogni Proprio è quello che c'è di mettere dentro Sei per questo pure te porti le mutande Ma... Ti porti le tutto non si manca dottore Non sarò dottore Ma qui dentro faccio la cappa a tutti Finchente carcere Che ti sei dimenticato Che cinque anni fa facevi il portantino All'ospedale di Peredola? Brava mamma Mi la faccio più Mi so stupato Non vengo più Un giorno o l'altro Mi la vado E chi si è visto Che ha visto Ma che ho fatto di male Per meritarmi in genero così silpio E un nipote toscano Per quel nipote toscano So vent'anni che vi mantengo Perché so che io lo vengo bene Ma se capisco che non io lo vengo bene Ve caccia io Ma chi cacci? Ma che bo' questo? Nembo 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 Casa dolce casa Scomento stanno rificando i soldi eh Guarda se rinascono Voglio nascere nella casa dei vicini Sono ricchi sfondati Ma perché sono ricchi i vicini? Come no C'hanno anche i cesti d'oro Cesti d'oro? Ma non mi spottere Mi sta prendendo in giro Te lo giuro Gli possa venire un colpo alla nonna C'hanno i cesti d'oro L'ho vissi l'altra sera io No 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 Non ci credo Non ci posso credere Ah no? Allora vieni a vedere Vieni con me Vieni Andiamo a vedere Ti faccio vedere stupido Vieni vieni E' gente di classe sai Buongiorno signora Ah sei tu? Si Ammaldo coni C'è per ti scassato Che ti è cagato nel sommone Coni coni Dacci Tu ma tanto se io Dovai Ah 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 Is Ah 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 Pronto? Casa Alce? No, qui Barcervo Scusa, ho sbagliato corna Ghierino Pronto? Casa Cavallo? No, qui Casa Vacca Scusa, ho sbagliato stalla Maleducato Pronto? Pronto signora, qui è l'ascea Che ce l'ha l'acqua? L'acqua? Credo di sì Senta, vada a controllare per favore, faccia la svelta Va bene Pronto? Allora che ne ha l'acqua? Sì Ma ce ne ha tanta tanta? Tanta? Allora la si faccia un bel bidet Pierino? Ciao, ma io esco, vado al cinema Da solo? No, con Graziella è donata Pierino? Le chiavi? E che ne so, è la prima volta che ci esco Sì, è 3.000 lire per la stessa 3.000 lire? Sì, vai E ricordati di comprare a me due etti di prosciutto Una bistecca, una mozzarella fresca e due bottiglie di barbera E con il resto, sora nena, ci offre anche il corretto al pupo Mamma, mamma Bella scornacchiata Mica son sicuro che il figlio è mio A Pieri io ce sformo, non ce dormo la notte Almeno me potessi tranquillizzà Magari ce fosse un sistema per sapere se è incinta di me o dell'amante Se per questo il sistema c'è? Davvero? Come no? C'è il test della lumaca E come si fa sto test? È facilissimo Metti tua moglie accanto a una lumaca Se la lumaca tira fuori le corna Il fine è dell'amante Amma, pete Pieri, sei un genio Ciao Lumaca è la piena Ciao a tutti Occhio di lince Me lo fai un cappuccino? Eh, lo so, lo so, prima della battaglia Ma quante volte ti devo dire Che se non paghi non ti do niente Oddio, se hai bisogno di qualche soldo Mi puoi vendere sempre la maglietta e le bracche A proposito, quanto li fai? Venti la maglietta e dieci le bracche Ma perché hai alzato la maglietta e abbassato le bracche? Perché così pisce più comodo Ma che fai? Ti sei fatto male? Io no, mi ho mai dato una portettata all'uccello Buoni ragazzi, buoni? Tra poco torna il vostro maestro e potete fare tutto il cazzo che volete Buongiorno Buongiorno Bravo, vedo che hai portato un canarino per la lezione di ornitologia No, no, l'ho portato, per salvargli la vita Come per salvargli la vita? Eh, stamattina quando stavo uscendo di casa Ho sentito la maniera e diceva al suo fidanzato Appena esce Pierino ti mangio l'uccello Pierino, sempre il solito E voi tutti, disegnatemi un animale a vostro piacere Su, svegli Grazie Signora maestra Sì, che c'è? Posso disegnare il mio uccellino? Certo Grazie Signora maestra Che c'è ancora? Lo posso disegnare di profilo Ma sì, disegnalo di profilo, di fronte, come vuoi Perché lo vuoi disegnare di profilo? Eh, perché così mi spalmi un coglione Sì, sì Come ti permetti? E voi zitti Silenzio Silenzio Ma che cos'è quel silenzio? Ma dove credere essere? Questa è una scuola E bisogna fare silenzio Il primo che palla lo cazzo fuori Lo cazzo fuori Lo cazzo fuori E io gliela taglio Direi bambino, perché piangi? Mi è successo una disgrazia Una disgrazia? Mio, che disgrazia? Questa mattina per errore Nel caffè e latte ho mangiato un etto di pallini da caccia Tutto qua, ma non devi preoccuparti A quest'ora li avrai già tigeriti Gli ho tigeriti sì Ma purtroppo mi è scappato una scoreggia Ho ammazzato il gatto Vento dell'estate Oh, oggi non si è fatta un chiodo, eh? Macello Ciao Ragazzi, che vuoi? Senti signora, ci si potrebbe fare l'amore di io e lei Ma no Ehi, che state facendo? Chi? Io? Niente signora guardia No, tu facevi qualcosa E va bene, è vero Però non stavo facendo niente di male Esercitavo i cinque sensi I cinque sensi? E che esercitavi in un cespuglio con una donna? Ma te non sei di Roma? Perché? Si capisce? Allora te lo spiego io Ma si esercitano i cinque sensi La vista serve per guardare la bellezza di una donna Il tatto per toccarla L'olfatto per sentirne i profumi E il gusto per gustarne i sapori E l'udito? E l'udito se la metti a culo Eh, aspetta chi ha Sto figlio di una ballerina Ma io questo lo conosco Adesso che è tornata la salute va proprio bene, devo dirti Il mercato tira da pazzi E mi sto togliendo le mie piccole soddisfazioni Guarda, mi sono comprato quell'altro di questo paradiso Scusi, ma a sua moglie si è rimessa? È una bella casa in campagna E poi mi sono fatto questa favolosa Mercedes Scusi, ma a sua moglie si è rimessa? E la settimana scorsa ho comprato la barca Diciotto metri Una sciocca tuola, cosa vuoi? Ah, sua moglie si è rimessa? Ehi, bombolotto, fila Ma guardate, cosa stavo dicendo? Ah, sì La settimana prossima acquisterò anche uno chalet in montagna Scusi, ma a sua moglie si è rimessa? Ma cos'è che vuoi? Dicevo, ma a sua moglie si è rimessa per la mignota? Ma guarda sto baiuscia, sto negus Siamo tornati a casa con la macchina E siamo stati bloccati dal traspico Così siamo arrivati che era già notte Così è finito il giorno del mio compleanno Beh, tutto qui? Di chi è questo tema? Mio, signor Mestre Carletti, questo tema è povero di contenuti Perché non hai spinto qualcosa di più sul giorno del tuo compleanno? Non so che dire Vabbè, per questa volta ti do sei meno, eh? Grazie Ho corretto il tema a tutti? Sì Va bene, allora adesso passiamo alla lezione di... Buongiorno a tutti Laponazzi, quale onore Vieno, perché sei arrivato quest'ora? Perché a che ore sono? Sono le 11 Dovevi essere qui alle 8 e 30 Perché che è successo alle 8 e 30? Si dà il caso che la lezione cominci alle 8 e 30 Ma chissà che mi credeva che ha successo Posso sapere perché sei arrivato così tardi? Perché non trovavo il rastrello E che cosa ci fai col rastrello? Mi dovevo pettinare, no? Fai meno lo spiritoso e vai al posto Bene, signorina Bonazzi Quello che lei non manda per me è un ordine Senti, come male veniva il cambello? C'era più d'ora Cambello raffreddato, Pierino fortunato Così mi posso vedere la Bonazzi A me si può impazzire la Bonazzi Sono stato Pierino? Pierino? Eh, la ricredizione non scappa Tu resti qui Va bene, signorina Bonazzi Lei lo mandi che io ubbidisco Bravo Chiudi la porta, per favore Va bene Forza, forza Che c'ho da parlare con la signorina Tu sei molto sveglio E voglio vedere quanto vali Valgo, valgo Ho visto quello di tutti Il tuo ancora no Ha visto quello di tutti? Certo Cosa credi che perdo tempo? No, no, ma Ma mi sembra strano, eh Allora fammelo vedere Adesso? E quando se no? Ma scusi signorina Bonazzi Ha visto anche meno di Carletti? Sì E devo dire che era un po' moscio Me l'immaginavo Fuori! Lo so che non mi posso aspettare troppo Da un ragazzo della vostra età Ma almeno un po' di immaginazione Di fantasia Che sia sviluppato abbastanza Signorina Bonazzi A me mi sembra di diventare scemo Dai, dai che non ho tempo da perdere Tirelo fuori Va bene Speriamo che non mi abbia attaccato un affreddore Allora fammi vedere questo tema Il tema? Sì Sì Signorina Bonazzi Un dimagramento improvviso Citorino Meno otto Bolzano Meno sette Firenze Ah Giulio Che te preste Sto bene Sto benissimo Adesso che te vedo Sto pure meglio Non fammi solletico Te prego Ah Giova Vi è qua Perché? Stasera c'ho tanta voglia Da fare l'amore con te Fammi fare l'amore Giova In questo stato? Ma perché bisogna di svizzare? Per farci una scopata Peppa Ora che i signori sono di là Sì Pasquale Me lo dovresti un bacio? Un bacio? Ma che dici Pasquale? Peppa Peppino Peppine Non bacio E va bene Pasquale Ma un bacio solo però eh Pasquale Ma che ti sei mangiato le cipolle? Oh Oh O gli alimenti Non ti preoccupare Pasquale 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 Ma che stai facendo? I casalmi hanno detto di usare la pasta del capitano Ma dove l'attista? Che brutto animale Sor Maestro Che cos'è? La iena Asino La iena è un mammifero carnivoro Dalle dimensioni come vedete di un cane d'upo Si trova particolarmente in Africa e in Asia Scusi signor Maestro Quali sono le caratteristiche della iena? Si La iena si nutre di sterco Ed ha un solo accoppiamento per stagione Ed avrete uno strano suono Che pare una risata Ecco per questo detta Iena ridenza Signor Maestro scusi Ma Mangia la cacca Fa l'amore una volta all'anno ma Che ci avrà da ridere? Basta E lì non ti sbatto fuori Ma siamo già fuori Volevo dire che ti sbatto dentro Mi vuoi mandare in galera? Allora chiedo la presenza del mio agogato Oddio mio basta Chi è? La faccio bene l'imitazione della iena ridens? Insomma basta Ti ho detto che durante la visita allo zoo E' come se fossimo in classe Siete qui non per divertirvi Ma per imparare E io voglio imparare tutto sugli animali Beh Lei li conosce proprio tutti signor Maestro? Beh sì Allora qual è quello che sta nella giungla? Tutto verde E che vola di albero in albero Attaccandosi alle liane E che fa Nella giungla? Sì Tutto verde? Sì Non lo so Tarzan con l'Oden Sono basta Seguitemi Ecco ragazzi Questa è la gabbia delle scimmie Lì abbiamo i macanchi Quelle sono le vertucce E lì vediamo gli scimpanzè Signor Maestro Sì? Come mai quello scimpanzè Eh? Prima di mangiare le noccioline Se le mette nel sedere? Che cosa fa? Se le mette nel sedere Beh dunque Diciamo Signor Maestro Glielo dico io Perché quella scimmia La conosco Una volta per sbaglio Si è mangiato Un nocciolo di pesca E ora tutte le volte Prima di mangiare qualcosa Prende la misura Pierino Ti sgompio di botte Oh Finalmente vi ho trovati Ecco qui Signorina Bonazzi Che magnifica sorpresa Anche lei da queste parti? Sì Lo zò è talmente istruttivo E poi è una magnifica giornata Sì Veramente è una bellissima giornata Che cosa ci stava dicendo Signor Maestro? Niente Posso dire alla signorina maestra Perché quella scimmia Si mette le nocciolino Non è il caso Posso dire almeno Che cosa mi ricorda La proposcita dell'elefante Non ho detto Stai zitto e basta Allora posso dire Che cosa fa quel gorilla Di 400 chili? Sanghetti Per questa volta Lo faccia parlare Va bene Dici cosa fa quel gorilla Fa quel cazzo E gli farà a lui Tanto chi ha il coraggio Di dirgli niente Era meglio Se non parlava Basta Pennacchio Sì signor Maestro Come capoclassi? Ti invito a ricordarmi Quando torneremo a scuola Di mettere una nota Di demerito a Pierino Sì signor Maestro Pierino questa volta Una settimana di sospensione Non te la toglierà nessuno Ragazzi E voi andate liberamente A vedere gli animali Mi raccomando Non fate cacciara Avanti Andate Andate Anche voi ragazzi Andate Mi raccomando Non vi allontanate Vieni qua Appennacchio Quando torniamo a scuola Te non ti ricordi nulla Eh Ah no Io ho il mio dovere Sono il capoclassi No Testa è un leccafiedi Te lo dico io E i leccafiedi Piacciano molto Alle tigri Chiaro? Chiaro E finalmente Soli Ma Soli non direi C'è un sacco di gente attorno Ma io non vedo nessuno Sei così mio No I miei occhi vedono solo te Luce degli occhi miei Incubo delle mie notti insonni Sogni delle mie notti incubate Incubate? Vicenza poetica Ah sei anche poeta Modestamente Bella Bella ma non esageriamo Bella sì Bella come una notte di primavera Vieni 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 Ma dove mi vuoi portare? Bella Bella come un profumo di zagare Vieni vieni Ma ci possono vedere Bella Bella come Bella come Non mi viene Vieni su Cosa mi vuoi fare Vieni che dopo ti spiego La vedi quella? A forza di spiare i leoni E si spogliano il primo piano Guarda il colo lungo Gli è venuto Curiosa Guarda manca a me Vieni Vieni Sì Permesso si è andato in fretta con la mese Sto figlio di una carta assorbente A me mi dà la sospensione E lui va a trafficare Dove sono andati? Di là Andiamo dai Che cozzo Che foca Che hai detto ragazzini? Ho detto Che bella foca Ah beh Credevo Ammazza quanto è bella Buona bagnata Mi piace la foca Mi piace Anche a me piace Apposta mi ci sono fidanzato Con quella foca? No con questa Ah Primo di passione Ti prego cara Dammi un bacio E poi tu vorrei di più E poi di più Ancora di più E io ero incinta Ma dove sono? Stai con me Ah Ciao Stai con me Stai con me Perfetto Perfetto Amazqua Sei Sei verticale Signor sì Signor sì Lei mi ha domandato Sei verticale Io risposto Signor sì Sono verticale In piedi Ma no Sei numero verticale Antropofogo Nove lettere Signor no Signor no De che? Nessuno mi ha dato l'ordine Ma l'ordine de che? Di imbucare le nove lettere Ah Pasqua Ma fa Ah Un po' siete meglio della televisione Andate avanti Che io mi diverto di più Dicevo Sei verticale Nove lettere Antropofogo Dai Pasqua Antropofogo Che ti ricorda Antropofogo? Semaforo Sì buonanotte Adotto Antropofogo Vuol dire Cannibale Cannibale Giusto Brava la Befana Che è un cannibale? Quando tu ti magni Papa e mamma Che sei? Un orfano A proposito La scuola quest'altra settimana Organizza una città Completamente gratis A Parigi per gli orfani Come state Di salute te e la mamma? Bene Tiè Pierino Ma che fai con qui Guardi di gomma? Mi devo lavare le mani Ma con i guanti? Oh se no me le bagno Aiuto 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 Che è successo? Eh la pezza Si è sturbata Su Giulio ma prenderi i sali E tu fa qualcosa Mamma È la terza volta in questa settimana che succede Qui qualcosa c'è sotto E la torma Cosigno A me mi sa che è la pancia Non sarà mica incinta Che non te l'aspettavi? Che vergogna Peppa Non vorrai mica dirmi che ci sei rimasta eh? Mi sa di sì signor Sei stato tu Dì la verità Sei stato tu Sono il docente Ma giusto caribaldi Lasciami passare Svergognata Chi è stato? Dice che è stato Che te fanno sposare Non mi ricordo signor Sono sposata Non mi ricordo No poca mia O te fai ritornare a memoria O io te scaccio eh Avanti Confessa Chi è il colpevole? Si si mi ricordo È stato tre mesi fa Il paese Secondo me Il colpevole È uno di questi due O la panna musicale O la squadra di calcio Oggi vi voglio parlare Della famosa battaglia di Zana Che vive controposti Annibale E Scipione l'africano Scipione che fu un grande generale Spise le ali del proprio esercito E così riuscì a circondare L'esercito di Annibale Pierino in piedi Ripeti quello che ho detto Pierino in piedi Ma come l'hanno sentito tutti E lei ha detto Pierino in piedi Io voglio sapere Quello che ho detto prima Ma signor maestro Se lei soffreggiammi insieme Che è colpa mia eh Ah si? Io ti metto quattro Così imparere essere Strapottente e distratto Non è giusto signor maestro Ma non sarà giusto Il quattro Dove lo stesso Ma io stavo domandando Un'informazione a Carletti Stavo uscendo una domanda Le la posso fare a lei? Beh bene chiedi a me Comunque il quattro Non te lo toglie nessuno Qual è quell'animale Paracca palline? La pecora Ignorante Bravo E quell'animale Paracca piatta? La mucca Bravo E quell'animale Paracca verde? L'uccello Bravissimo E come finì la partita Italia in Chittà Del 7 maggio del 1948 Ma questo non lo so Ma signor maestro Lei si intende solo di merda Silenzio Domani verrei accompagnato da tua Attenti Comodi comodi Il nostro bravo maestro Stanchetti Ispettore scolastico Marchese Marchese professor Pier Maria delle Vedove Porco doverosi dispetti Porco sì Vorrei rendermi conto della preparazione di questi ragazzi Ah se ne vuole interrogare qualcuno Facciamo Sì Lui Bella scelta Prego signor ispettore Marchese Marchese professor Pier Maria delle Vedove Prego ispettore Marchese Maria delle Vedove E veramente lui diciamo è come dire un po' Efficiente? No Impreparato Ecco se vuole interrogare qualcuno altro per esempio lei Non voglio lui Ma se ne supe preparato la colpa è sua E io le farò a rapporto Chiudere i buoccaporti Dimmi caro Di cosa stavate parlando? Di Zama Della battaglia tra Annibale e Scipione Ah sì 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 La battaglia di Canne Dimmi Dimmi caro Cosa è successo durante la battaglia di Canne? Le ali Le ali Le ali di Annibale Durante la battaglia di Canne Furono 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 espulse persone di ammunizioni Cercosi gli terzini Trovandosi liberi da marcature Avanzarono a centravampo Avanzarono a centravampo E si liberano tutti Invece Sì ma purtroppo Quel cornuto dell'arbitro Deve rigore A proposito Di chi era figlio Eh? Di chi era figlio Scipione? Eh? Di chi era figlio Scipione? Scipione era figlio di Di Cornuto Di Cornuto Bravo bravo Di Cornelio E per l'esattezza Di Cornelio Scipio Cosa fece Cornelio Scipio? Questo è facilissimo Lo so bene Dell'elmo di Scipio Se cinta la testa Nel senso Il Scipio si metteva l'elmo Sulla testa Per coprirsi le corna Bravo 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 È la prima volta Che vedo un bambino Del San Bernardo Mangia caro Mangia Grazie Ti vorrei come va Bravo Bravissimo Ma come lei diceva Che era un deficiente Ma signore ispettore Marchese Marchese Professore Pier Maria Delle vedove Signore signore Marchese Cinta lei Che non fate scocciare E contemporaneamente Rompe le palle Signore Marchese Professore Quasi babbo Posso farti una domanda Se cosa vuol dire Contemporaneamente Parcuta Parcuta domanda Intelligentissima Ecco ragazzi Ora vi spiego Facciamo conto che anni fa Il babbo del vostro maestro Si è andato a fare un viaggio all'estero La mamma rimane sola in città E va a letto con un altro uomo Dopo un certo periodo di tempo Nasce il vostro maestro Allora cosa succede? Il babbo è cornuto E contemporaneamente Lui è figlio di un azione Sono stato chiaro? Chiarissimo Caro Grazie Vuoi qualche altra spiegazione? Si Che la mette usa la nostra direttrice Si fa la barba con la piaccola Chiudere i boccaporti Disturbo? Professore Marchese E Maria delle Vedove Oh i miei giovani amici Ma che cosa volete? Eh Eh non ce la facciamo più con questo mamma Lo prendiamo e scappa Lo riprendiamo e scappa di nuovo Ieri si è spacciato per il capo dei pompieri Si E prima che lo beccassimo Aveva fatto inondare tutto un caldo te Per che cosa? Per spegnere una cicca Si Bravi ragazzi Siete tutti bravissimi E tutti promossi Tranne la vecchiaccia E quella faccia da caccola Del vostro maestro Bravo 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 Ma questa è la mia domanda Signora Ma signora su Ma è che vergogna Si Cosa diranno di noi adesso in giro E' una vergogna Fieri mi raccomando Non combina guai Da calmo Si si sto bravo nonna Sto bravo Fieri ma che fai? Non ho fatto niente Fieri no Non ho fatto niente Si va in campagna Dove ti mani? Chissà che succederà oggi Ma C'è potessi Non ammazza A te Si è Si è Secondo me Avemo fatto male A lasciare la Peppa Sulla casa Perché Che dici Che fa salire fidanzato Ma no Dopo quel falso allarme Ha messo la testa a posto È diventata una brava ragazza Si Una santa È vero che la Peppa è diventata una santa Sono testimone io De che sei testimone te? Che hai fatto la Peppa è una santa Ieri ho aperto per cazzo La porta della camera sua E ho trovato mamma La Peppa sdraiata sul letto Tutta nuota Guarda Che stavo le braccia alzate così E continuava a dire Si si che vengo a un paradiso Si si che vengo a un paradiso Oh babbo Se non c'era Pasquale La federa per le chiappe Quella volava via davvero Ma che ti ho fatto io? Così te pari a pisciate Ma a fare i due E tu non dagli schiaffi al ragazzino Se mai dagli alla Peppa Andiamo bene Qua già c'è una mosca Eh ce ne sta pure una qua nella carne Pure nella verdura Bisogna dire alla Peppa Che le mosche le mettesse tutte dentro un piatto Così chi le va se le pia Ah mamma Ma il picnic non si può pretendere tutto Quello che non ho capito È perché tutte le domeniche Bisogna fatto picchia e nicchia Perché è bello Perché è di moda Perché è chic Ma parla come magni piuttosto Anzi non parla come magni Perché qui si mangia in una maniera schifosa È possibile che voi mi vedele mai niente Tu portami in un bel ristorante gallo E fammi mangiare la cofra dei bucadini Vedrai che non me la mento più Ma mamma L'aria aperta è salutare Sarà pure salutare Ma qui si muove di freddo E io sto a diventare una nonna surgelata Ma dov'è Pierino? Sono da vedere i vacchi Ma perché ci sono pure i mignotti? Signor contadino scusa Parla pure che ti ascolto Quanto è che fai questo lavoro? Non ho tutta la vita a fare il contadino E che mungi questa mucca? È una vita che mungo le acce Ma questa è in particolare? Ma sono tre anni E quando è che gli hai dato il primo bacio? Io? Mai Ammazza! Sono tre anni gli tocchi le tette E ancora non gli hai dato un bacio? Buongiorno signor contadino Buongiorno Belle queste api Signor contadino Ti posso fare una domanda? Eh Secondo te Qual è l'ape più dolce? Buono La perugina E secondo te Qual è l'ape più vecchia? Ma vecchia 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 eh La pensionata Eh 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 E l'ape più sexy? La pecorina Ma fruttavando sta pecorina? Boh E che ne so Domandala a tua moglie no? Ma guardati una donna Della mia data Magnazzo schifo Siete insopportabile Non lo reggo più Ah basta Giulio Piantala con sta storia Te la stai sempre a prendere con mamma Eh ma te reggo più mal che a te Ma solo per quelle che si Non lo so Poi Papà Papà Tu che sei fatti dottore? Una signora ha ingoiato un topo Che devo fare? Porco Giuda arrivo subito Intanto mettiti un pezzo di formaggio Avanti alla bocca Così vediamo se il topo esce Va bene Ma vieni alla svelta Fai presto Mi raccomando Ma come Te ne vai proprio adesso Che c'è sta al dolce Ma per il dovere mi chiama Ah o se si accogliano Che non sei dottore E te restilo Io non ti conosco Non ti ho mai conosciuto Ma chi ve conosce A sorella e Santa Calla Ma chi va vista mai? Ah Non ti ho guardato Cò mammina eh Eh Ma Qua Non ti ho detto qua la sardina Ti ho detto con un pezzo di formaggio Per farci il topo E va bene ma prima bisognerà far uscire il gatto eh Ciao Pierino Ciao Vena So che domenica sei stata a fare picnic Te sei divertito? Moltissimo Ma proprio tanto C'era un prato verde Ma verde verde Mi sono commosso E che ti sei detto? Com'è bella la natura Bravo e poi? E poi mi è piaciuto il ruscelletto con le trote Il bosco Gli schizzi di pioggia sui rami degli alberi E che ti sei detto? Anche le nuvole piangono di commozione Bravo e poi? E poi ho visto una gallina che faceva un uovo grosso come un cocomero E che ti sei detto? Addio culo Dottore Dottore Signora ha bisogno di qualcosa? Ho paura il mio marito sia molto ammalato Signora mi affaccia le corna Se battassero le corna suo marito sarebbe sano come un pesce Pierino Signora cosa si sente suo marito? E qui fuori in macchina perché non gli dà un'occhiata a lei? Tu sta qui non fa casino eh Stai tranquillo babbo Senti Carla Se sali sulla scala e mi fa vedere le musandine Ti do mille lire Ma perché ne hai preso? Va bene se ne darò duemila Fossi matta come minimo voglio cinque mila lire Ammazza quanto sei venale Aspetta un momento eh Eccoti le cinque mila lire Va bene qui? No no vai un po' più su per favore Va bene adesso? Senti fai ancora due gradini eh Beh ce li stiamo con la storia dei punandini Quanto l'ho dato oggi? Aspetta Te lo racconto dopo Cosa stai facendo? Se le dico che stavo aspettando l'autobus Lei non mi crede eh Si Tornate su tuoi minibar Si Inmediatamente Fuori Fuori Sto figlio di una cammella Io c'ho l'idea E lui la sfrutta Ma il vendicatore nero E' pronto a colpire Bello Bellissima Escrivetevi Un break out Non importa Forse è meglio Bella Bella Oggi Oggi più di prima Ma sei tazzo Ci possono scoprire? Non sarò io a scoprirti Soli saremo E senza alcun sospetto Vuole così? Si ma dopo la poesia Verrà la prosa E poi arriveranno i fatti Ma non toccare Se no ti do uno schiaccio Ah si Ma po' di possederti Po' di averti Io sono pronta a qualsiasi rischio A qualsiasi violenza Ma che fai bene? Scusa Il mio desiderio Il mio amore Non accetta i fiuti Perché forte Fortissimo Irresistibile Irretrenante Scatta il piano numero due Si La signorina Bonazzi Dalla direttrice Subito Che cosa fai amore? Vado Mi lasci solo Vedo cosa vuoi E torno subito Si Eh? Si Mi faccio Guarda Aiuta Mi Sì Spiegati Si Ecco Veloce Ecco Ma sudaccherino Non esistono i fantasmi Ma è vero È vero Tutti noi abbiamo paura Grazie Ma non è una fatta Dentro a vederlo Vedranno che Vado Bella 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 Finalmente Da troppo tempo Aspettavo questo momento Da troppo tempo No no Sei più buona Dell'ultima volta Amore Bella Finalmente Mi era sicuro Signorino La direttrice Mi ha detto di dirle Che non era niente di importante E che lei può tornare a fare Quello lo stava facendo Ma Pierino Vada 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 Assunto Vada Uno Due Tre Ma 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 mi perdoni parco e se quello che ha inventato il giornale prendesse 10 lire per ogni persona che li legge sarebbe richissimo sai per questo io avrei voluto inventare l'automobile ce ne sono a milioni e io vi frego tutti avrei voluto inventare la televisione la vedono centinaia di milioni di persone e tu Pierino che dici? ma io che devo dire ho un ventola artigene anzi ora ti fa vedere come si usa ecco ci sediamo lì ma che succede oggi? vede la rispete vaste dottor e dai mamma piantala di prenderlo in giro con la storia del dottore no no lassanati che poi li do io Pierino è educato eh certo ah eccoli sono la storia è stata molto buona dottore ad invitarci al ristorante per festeggiare il nostro fidanzamento ma come ti senti danzata col dottore? ma no con te stupidone il fidanzamento della peppa non c'entra niente lo scopo perchè vi ho portato al ristorante è un altro ah si e qual è davvero subito altrimenti voglio dalla curiosità buona ancora dottor a me non me ne frega niente abbasta che si magna figurati io ti desidero ordinare? si si che c'ho fame no stiamo aspettando una persona Pierino è educato a fare le mani dal naso ma che aspettiamo? presidente dell'ordine dei farmacisti no è passato stamattina in farmacia non mi date a pranzo se gioco bene le mie carte e me la ruffiano pensa che opriamo altre quattro farmacie ci sformate donna d'algese? permette mettero un gaera l'unica cosa che mi raccomando è che mi fate far bella figura stai tranquillo papo che nessuno dica stronzate perchè questa è una persona importante e io ci tengo molto pensate che è pure marchese eccolo ah ma chi è quello? signora non fa il furbo se no ti strappo tutti i capelli invece faccio un materazzo nuovo caro marchese come va? mio caro e giovane amico come va a lei? un bello uomo elegante un vero gentleman che grosso onore per il tavolo con noi marchese vede una cosa questa è tutta la mia famiglia oh gioia oh caudio questa è mia moglie marchese signora ecco cazzo un vero gentleman mi scusi mi scusi sono proprio costernata ma le palle signora ma le palle marchese mia suocera signora marchese professor Pier Maria delle Vedove il mio santo padrono pure io sono vedova modestamente non me ne fotte un tubo marchese questo è Pierino mio figlio bel ragazzo chi ve lo pettina la forestale? scusi quante palle c'ho marchese? Mio piccolo, undici. C'è coglione. Ecco appunto, signora, undici sul blasone più due, come di consueto. Complimenti. Simpatico e salace il giovane figlio della polpa. Chi è? Mio figlio. Ha la faccia intelligente, non le somiglia. A due gravi. E questa giovane è leggiadra fanciulla. Chi è? Io sono la Peppa, la fidanzata del carabiniere scelto Pasquale. Ah, il tango, la mia specialità. Sì, a ballo. Prego. In pista, in pista. Giù, mi fanno. Ma lei il cappello lo tiene sempre in testa? Sempre, sono un vulcano di idee, ho paura che mi si raffreddino. Fino adesso è andata bene, si segui da così o prima un'altra quattro, far maldito. Se quello svaga che non sei dottore, vai a freniare Bibbia. Ma non dobbiamo farglielo capire, mi raccomando, mamma. Brava. Papà, quanto mi dai se ti dico una cosa? Non te do niente, te devi stare zitto, zitto. Hai capito? E allora peggio per te. L'hanno mai detto che a balli come Eter Parisi? No, mai. Te lo credo. Piccola, ti voglio un bene dell'anima. L'anima è dietro a muore. Mi ha pestato un piede? No, tutti a due. E da quando abbiamo incominciato che non hai sfiorato il suolo. Ma vai più in là a ballare, ma fai male, eh. Ma buono. E io c'ho fame per piacere. Pure io. E io. Ma sguardo, vai al cambio. Dove hai imparato a ballare? Alla breva? No, forcella. Que dolore. Que dolore. Cambio. Grazie, giovane milite. No, scemo, devi ballare con me. Sapessi com'è difficile ballare con un marchese. Ma chi lo dici? Quei c'ho le moroglie. Ho visto la morte in faccia. Cosa le porto? A me porta un paragone e a lui un esempio. Patata. Caro marchese, una farmacia rende, sì, ma poco. Ce ne dovrebbero due, tre, quattro. Più che legittimo. E perché non dieci, conto pari, eh. Come disse il poeta, nel coglier centolire Giovannino non vide il buco e cadde nel bottino. Il padre allora tirandola di fora, figliolo non ti rimprovero. Meglio puzzar di merda che di povero. Sì, ma io non sono, dottore. Ma cosa importa, ma chi se ne frega. L'Italia oggi è piena di dottori. Ma quello che dico pure io. Papà, se mi dai cinque milarie ti dico quella cosa. Zitto tu. Oh, marchese. E data l'autorità della quale sono investito, io marchese professor Pier Maria delle Vedove, la nomino dottore. Contento? E visto che ha un figlio intelligente, la nomina addirittura vicepresidente dell'ordine dei farmacisti. Contento? Altro che sono commosso. Lei non è da mare, è da percorrere. È lungo e l'arco, no. Papà, te la posso dire quella cosa da cinque mila lire? E la sta aperto tu padre Pierino, lo sta a far diventare matto. Io lo sta a far diventare matto, eh. Bravo e arguto il giovane bersagliere. Signor Marchese, eccoci qua. Oh, i miei figli assistenti. Oh, bene, bene, bene. Grazie, grazie caro. Sì? Ma che fate, questo è il marchese delle vedove. Sì, e noi siamo i tre moschettieri. Fermi, vedeva dieci farmacisti. Ma sì. Sì, dieci farmacisti, ma perché? C'è sformati. Lui è il presidente dell'ordine dei farmacisti. Ma quello che cazzo ne fai? Ma lei chi è, scusi? Io sono un dottore, sono il vice presidente dei farmacisti. Io pure c'ho undici, ma l'hai capito? Non è vero, ce n'ha una sola, piccola. Ho capito, bevemoci pure questo, va. Col permesso di l'onsignore. Prego, prego. Andiamo, ciao. Ciao, ciao. Allora, a Pierino. A Pierino, a Pierino. Pierino, stai giù. Ma dove lo portano? Mamma, se mi dai cinque mila lire, te lo dico io dove lo portano. Ciao. E poi cos'è successo? Com'è andato a finire? Un macella, signor. Mi hanno tenuto due giorni legato su un tavolaccio. Stifita la mignotta, io l'ho sempre detto. Rimani come se te lo aiuti? Giusto, sono completamente d'accordo. Scusi, che me l'ha chiesto lei? Ecco, volevo sapere se avete un veleno potente. Qualcosa di sicuro. L'arsenico. E' più potente dell'arsenico? La strechinina. E' ancora più potente. E' il cianuro, un milligrammo a mazza d'elefante. Perfetto. Mi dia trova e ti dice cianuro. E a che le serve? E da mia moglie. C'è là la ricetta? No. Ma ho la fotografia. Buongiorno, signor Giulio. Tutto è bene quel che finisce bene? A Pasqua, a morte ci metti una dì, ma che vuoi? Io, nulla. Ero passato per farle un salutino. E purtroppo mi hanno trasferito e devo rimandare le nozze con la Peppa. Ti sei pure salvato. Ti serve qualche cosa? Sì, mi servirebbero delle pillolette per dormire. Ma ne fai abuso dei sonniferi? No, ma sono stato trasferito a coma e non riuscirò a dormire. Perché? Perché sopra c'è chiasso. Asino, quante volte devo dirti che Piammifero si scrive con due M? Perché con un M solo non si accende? Passiamo ad altro, va. Parliamo di geometria. Che cos'è un angolo retto? Un angolo retto è... Un angolo onesto, onesto. Meglio in peggio, vai a posto, dai a posto. Grazie. Io non sono amante della musica rock, ma devo dire che sei eccezionale. Potresti fare il cantante professionista? Sì, con mia altre volte posso sbattere i panni nello spiro. Silenzio. Passiamo ad un altro. Venga. Hai su stanchetti? È successa una cosa eccezionale. Uno dei nostri ragazzi è stato l'esto bambino dell'anno. Il ministro della pubblica istruzione è venuto a premiarlo. Bambini, andiamo. Signora, vedo anch'io? Vasi in diamine. Venga anche lei. Venga, venga. Venga, venga. Venga, venga. Venga, venga. Venga, venga. Venga, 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 venga. Venga, venga. Buongiorno. Buongiorno, miei giovani amici. Benvenuto tra noi. Siamo donati e commossi. Silenzio, una bestia. Simpaticamente si intende. Pierino, a giudizio è insindacabile mio e di alcuni miei amici di cui non importa fare il nome. Sei stato nominato bambino dell'anno. Sei contento? Sì, ti vorrei un me babbo. Mi hai riconosciuto. Fa un bacetto. E adesso avanti, Pierino. Di qualcosa. Su, Pierino. Su. Di qualcosa, Pierino. Forza, coraggio. Pierino, te lo ordino. Ma posso dire tutto? Sì. Qualsiasi cosa? Sì. Pierino, la peste, che genio, che testa. Le studio, le invento, le po. Se vedo un reattore che va fuori pista, Pierino, io forse lo so. Sono proprio un tesoro, è pieno di tepe, quel vino che beve papà. Ho messo il carburo nell'acqua del vater, la nonna così scoppierà. Ai, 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 a Pierino, tutto questo non si fa. Prendi bei fondelli questa nostra società. Ai, ai, a Pierino, non lo devi dire più. Che chi fa casino al mondo non sei solo tu. Pierino, la peste, ho messo il sapone nel dolce che piace a mamma. Si ha messo le rane nel letto di un tia, Pierino, io forse lo so. La cara maestra si gira la testa, che botta le arriva però. Finito lo strillo, le chiedo tranquillo se Roma si trova sul po'. Piangela, ma c'è sempre uguale il solito. Cosa è un piziotto? E la mamma ha fatto male. Ma no, era un brivido di vita. No, ma hai fatto un limite, ecco, piace un limite. Non mi ha detto, non mi ha detto. E poi.